Perché se tu dici che siamo in una crisi, uno pensa che prima o poi passa, no? C'è da aspettare un po' e poi le cose torneranno come prima. Io invece ho la sensazione che siamo di fronte non a una crisi, siamo di fronte al fatto che un determinato modello di funzionamento, di sviluppo sociale, di relazioni è saltato, non è stato in grado di dare risposte, al punto che ci sono tutte le diseguaglianze che qui si raccontano. Lavorare, si è poveri. Venivo su, ho incontrato in treno da Bologna a venire qui uno che lavora alla banca etica che avevo visto, e in battuta lui mi ha detto: guarda che la storia che non che della terza settimana, no? Dico, ti garantisco che siamo non alla terza settimana. Io ormai, i nostri clienti, anche di gente normale che lavora stabilmente, non alla terza, alla prima settimana non ce la fa più arrivare in fondo. Quindi siamo di fronte al fatto che il livello di diseguaglianza è fortissimo. E sei di fronte al fatto che una serie di processi che sono in atto, qui si citava l'Europa, ci guardiamo che l'Europa, l'Italia, il mondo, non sono mai avvenuti prima. Io ho la sensazione che non c'è un'esperienza alle nostre spalle che è in grado di spiegarci quello che c'è. Prendo per buono quello che ho sentito dire da un importante sindacalista, che adesso non fa più il sindacalista, che è stato anche segretario generale della CGIL, che è stato un operaio metalmeccanico, che ha vissuto gli anni 50 pizzinato, che di fronte a quello che sta succedendo alla Fiat, in Europa, in Italia, sui diritti, lui che l'ha vissuta ci dice: la situazione è ben peggio degli anni 50, non è paragonabile neanche agli anni 50, perché siamo di fronte a un ritorno indietro e a un cambiamento sostanziale del quadro e delle relazioni, anche dei rapporti tra le persone. E non facciamo l'errore di risolverci il problema dicendo che semplicemente c'è il capitalismo in crisi che sta crollando. No, perché adesso uno dice gli altri come stanno, però al di là di queste battute che potrebbero finire presto, noi siamo di fronte a un'idea che un determinato modello di capitalismo è andato in crisi, ma non è vero che oggi non c'è un tentativo di riscrivere un altro sistema di relazioni in cui prevale ancora un determinato modello, in cui non dico che c'è il superamento del capitalismo, che in questa fase mi sembra un obiettivo molto ambizioso, ma non sei nemmeno di fronte al fatto che il lavoro ha la stessa dignità dell'impresa. Quindi capite, un elemento moderato e riformista, ma tu non sei nemmeno di fronte al fatto che il lavoro sia rappresentato e sia assunto, un lavoro con diritti, come vincolo per ridisegnare il sistema che abbiamo di fronte. E il paradosso è che ci troviamo in una situazione di questo genere con il fatto che non è mai esistito in Italia, in Europa e nel mondo un numero di persone che per vivere sono lavoratori dipendenti, salariati, come c'è adesso. E sei di fronte al fatto che i milioni, miliardi di persone che per vivere sono deboli, mai come adesso, perché sono divisi tra di loro e messi in contrapposizione tra di loro. Allora il punto da cui ripartire e con cui fare dei ragionamenti e delle azioni parte proprio da questo elemento di profondità. Per cui da una situazione di questo genere, secondo me, non è che ci esci semplicemente aspettando che passi e che prima o poi ritornerà alla situazione precedente. Devi proprio tentare di costruire un nuovo sistema di relazioni, un nuovo modello sociale che sia fondato su altri criteri, ma per costruirlo hai bisogno di modificare i rapporti di forza, certo. Ma hai bisogno anche che la politica torni a fare la politica. Per una serie di polemiche che a me mi fanno un po' ridere, che ci sono. Il problema non è se uno vuole fare il partito, non ve le poi dirò perché mi sembrano un po' secchezze. Il punto, la domanda deve essere l'opposto. Cioè, proviamo a farci delle domande. Chi è che decide? Chi decide le sedi? Chi è che decide dove fare gli investimenti, quando fare gli investimenti, che riforme fare? Chi è che lo decide? Lo stanno decidendo i partiti? Lo stanno decidendo i governi? Chi è che decide? Chi è in questa fase che assume le decisioni? Non siamo forse di fronte al fatto